Buonasera a tutti, benvenuti a questo nuovo appuntamento con Usacli e con un nuovo webinar dove sono protagonisti delle persone importanti per tutto ciò che riguarda l'olio, che è un alimento che dicono tutti che è il principe oltretutto della dieta mediterranea, che tutti i giorni noi abbiamo sul tavolo, sulle nostre cucine. L'obiettivo nostro è quello di avere la possibilità di avere anche una parte tecnica e specifica proprio di questo. Per questo ringrazio come sempre Antonella Bampa, responsabile della condotta Slow Food di Verona, e i signori presenti che Antonella andrà a presentare. Grazie e buona serata a tutti. Buonasera, grazie Presidente. Io innanzitutto ringrazio a Usacli con il Presidente Beppe Biasi perché ci ha dato l'opportunità di collegare, di permettere alla condotta Slow Food di Verona di presentare alcuni dei più importanti amici, permettetemi di dire così, al dottor Gambin, alla dottoressa Roberta Ruggeri e ad Antonio Volani, che parleranno con noi questa sera, perché è una relazione da lungo tempo che intercorre tra noi, perché sta nel cuore di Slow Food la qualità dei prodotti, la qualità dell'ambiente da cui provengono e soprattutto l'olio d'oliva extravergine italiano. AIPO che interviene questa sera con le persone che la dirigono e che partecipano ad attivare un sacco di attività, di corsi, di interazioni con i produttori stessi. AIPO è uno degli amici più cari della condotta Slow Food di Verona perché è sempre stata presente ed ha sempre partecipato in maniera immediata ma precisa, con una competenza che tutti quanti potremo godere insieme questa sera. Parlare di olio è parlare di ambiente, parlare di dieta, come diceva il Presidente Biasi, ed è una cosa che a noi sta a cuore particolarmente perché vuol dire anche salute, ma di tutte queste cose cominciamo a parlarne. Vi presento il dottor Enzo Gambin, che è il direttore di AIPO Verona. AIPO è l'associazione interregionale dei produttori olivicoli, con sede a Verona. Fortunatamente abbiamo questa vicinanza, questa possibilità di frequentare le persone, di conoscere l'attività in diretta di AIPO, ed AIPO cura, assiste, promuove tutti gli olivicoltori in particolare, ma anche parte del mondo della frutta, no? C'è un'attività piuttosto ampia. Questa sera ci concentriamo sull'olio d'oliva, per cui sulle olive, sui produttori di olio Evo italiano, e cominciamo a parlarne col dottor Enzo Gambin, che è il direttore di AIPO Verona. Grazie Enzo, buonasera, benvenuto, ed è sempre un piacere ascoltare la tua voce, la tua competenza così vasta e così fruibile, perché Enzo parla anche in maniera tecnica ma molto facile da capire. Allora, che cos'è AIPO? Che cosa state facendo? Che cosa avete fatto in questi anni? E da quanto tempo dirigi AIPO a Verona? Grazie Antonella dell'invito, grazie Presidente Biasi e buonasera a tutti. AIPO è l'Associazione Interregionale Produttori Olivicoli per le regioni Veneto, Friuli Venezia Giulia, Trentino Alto Adige, ma si allunga a parte dell'Emilia Romagna, alla Liguria, al Piemonte, con soci anche un po' su tutte le altre regioni italiane. Non ultimo il Marocco, dove abbiamo un'associazione con 1860 produttori olivicoli, perciò un ambito abbastanza ampio e una attività che impegna l'AIPO nella difesa fitosanitaria, nel coordinamento agronomico degli oliveti, nella valorizzazione dell'olio, un'attività di laboratorio chimico e soprattutto sensoriale, un panel approvato dal Ministero dell'Agricoltura. Un'importante attività anche di formazione rivolta soprattutto alle tecniche di assaggio e alla conoscenza dell'olio extravergine di oliva, nelle sue componenti chimiche, nelle sue caratteristiche aromatiche, ma soprattutto conoscere e diffondere la cultura dell'olio di oliva che, come ho detto bene prima, fa parte della nostra dieta mediterranea, ma fa parte anche del nostro essere, della nostra PLV nazionale, in quanto rappresenta uno
dei prodotti principe sui mercati europei e internazionali, che fa conoscere l'Italia soprattutto per quelle eccellenze gastronomiche e alimentari di cui si va fieri, perché ha dei profondi legami territoriali e storici proprio con il territorio in cui l'olio di oliva viene prodotto, e da questo olio di oliva alle piante d'oliva. Nel Veneto quante superfici abbiamo? 5.000 ettari, oltre, investiti ad oliveto, pertanto una superficie produttiva importante, dove a coltivarlo sono oltre 7.000 olivicoltori. Aziende piccole o medio piccole, ecco, dove circa il 40% sono agricoltori professionisti, ma il rimanente non sono altro che olivicoltori impegnati quotidianamente nella coltivazione e nel mantenimento non solo della pianta dell'olivo, ma soprattutto anche dell'ambiente. E di qui l'olivo diventa cultura di un territorio, diventa un profondo legame geografico, ma soprattutto di territorialità e di difesa dell'ambiente. Perciò una attività aperta, come ha detto prima bene Antonella, a 360 gradi, perché con termini agli oliveti ci sono anche altri tipi di culture che non possiamo ignorare, i vigneti, i ciliegeti, i meleti, e su questo l'AIPO si impegna anche a diffondere una cultura agronomica e soprattutto fitosanitaria rivolta a mantenere un ambiente il più pulito possibile, ma a dare dei prodotti che abbiano dei residui zero naturalmente all'interno di queste matrici alimentari, ma soprattutto rivolta anche a sviluppare un'attività di coltivazione biologica, e rivolta anche alla biodinamica, perché si va sempre più evolvendosi questo tipo di attività e questo tipo di cultura, dove l'ambiente e la pianta dell'olivo diventa il centro, da cui si irradia a cerchio tutte le attività che sono quelle della molitura delle olive, sono quelle della produzione dell'olio, della valorizzazione dell'olio attraverso un'attività di cucina e di formazione che è sulla tavola, ma anche formazione di quello che l'olio rappresenta anche per la nostra salute, in modo da andare a valutare le componenti chimiche che ci sono all'interno e sapere anche l'olio di oliva, una volta in cui entra nel nostro organismo, come viene scomposto, dove va a finire all'interno di tutti questi organi e come il nostro organismo riesce a beneficiarne. Perciò un quadro vasto, un quadro scientificamente approfondito e una attività di formazione come quella che speriamo di fare questa sera, portando anche tante storie e tanta cultura. Certo. Enzo dirige questo dipartimento particolare che controlla in maniera specifica l'olivicoltura del Triveneto, ma come avete sentito l'esperienza di cui Enzo ci parlava anche con altre regioni italiane, ma anche non solo italiane, fa sì che ci siano dei parametri con cui su quali rapportare la qualità e mantenere rispetto a tutti quanti nell'insieme coloro che si rivolgono ad AIPO per essere assistiti, tutelati, mantenere tra tutti quanti loro una qualità molto elevata, e questo vuol dire, come diceva il dottor Gambin, che si tutela l'ambiente, si tutela il prodotto, le olive, che ogni regione italiana porta come diversità, come biodiversità, fino poi alla produzione di olio nella bottiglia, ma anche a tutelare la salute delle persone che beneficiano di questi prodotti. E noi possiamo vantare, Enzo, una delle varietà non varietali nel senso quali tipi di olive, ma varietà d'olio tra le più diverse in Italia, no? Quante ce ne sono più o meno?
Allora, ufficialmente ce ne sono 350 varietà, però ci sono anche gli ecotipi e qui saliamo a oltre 500, ma all'interno di questi ecotipi ce ne sono altri 250 che si differenziano, perciò possiamo dire che l'Italia può vantare circa 750 varietà o cultivar di ulivo che si differenziano dal nord Italia fino ad arrivare alla Sicilia. La Sicilia ha una lunga penisola dove circa il 40% è montagna, il 40% è collina e nelle colline ci sono gli olivi e dopo abbiamo circa un 20% di pianura e anche qui gli olivi si stanno espandendo perché nell'alta pianura italiana si sta sempre più affermando con questi cambiamenti climatici che ci sono la coltivazione dell'ulivo anche su questo con le nostre varietà che sono autoctone. L'ulivo è una fra le più antiche piante esistenti al mondo, fra le 100 uniche che conservano ancora un patrimonio genetico che probabilmente risale a circa 10.000 anni fa, dove c'è stata solo la selezione massale e il territorio che è andato a modificare il comportamento di questo albero, ma da un punto di vista di quello che riguarda la genetica originale nulla è cambiato da 10.000 anni su questa pianta, perciò ambiente, territorio e tecnica umana sono quelli che danno questi tipi di differenziazioni e l'Italia ha un notevolissimo patrimonio genetico da spendere anche nel mondo. La Grecia ne ha circa una decina, il Marocco ne ha 8, la Tunisia ne ha 5, la Grecia ne ha una ventina. Ecco, se noi paragoniamo le nostre 750 vuol dire che su tutto il Mediterraneo l'olivicoltura per quello che riguarda la genetica è concentrata in questa nostra penisola. Noi, Enzo, produciamo così tanto olio ed è sufficiente alla richiesta interna di consumo in Italia oppure ci avvaliamo anche di altre quantità d'olio che vengono importate e a che cosa dobbiamo fare attenzione eventualmente quando lo acquistiamo perché sia il più possibile un prodotto italiano e dunque garantito dalle nostre regole e dalle nostre leggi? L'Italia è una grande produttrice di olio, probabilmente al secondo o al terzo posto dopo la Spagna e ci differenziamo molto perché la Spagna ha oltre 1.100.000, 1.200.000 tonnellate di olio, noi arriviamo alle 300-350.000 tonnellate di olio, perciò abbiamo una scala di quantità notevole di differenza, però noi abbiamo questa grande capacità di essere degli artigiani dell'olio. Su questa nostra produzione di 300.000 tonnellate di olio dobbiamo importarne altre 350-400.000 perché siamo dei bravi miscelatori di olio. Riusciamo a creare dei blend che sono richiesti da tutto il mondo e noi tutto questo olio che ne importiamo andiamo ad esportarlo, tutto quello che importiamo andiamo a rivenderlo fuori. Ma che olio vendiamo? Noi in questo caso qui facciamo proprio la parte di un paese come quello che siamo, un paese povero, perché la maggior parte della produzione di olio, la maggior parte dell'olio che noi importiamo, ce lo consumiamo nel nostro interno, nella nostra penisola italiana, circa 12-13 kg di olio pro capite, se facciamo il conto che siamo 60 milioni di abitanti più altri 40 milioni di turisti che vengono nella nostra Italia, i conti ben si fanno e ne esportiamo però circa il 70-80% di quello che produciamo noi italiani. Perché? Perché lo vendiamo più caro. Lo vendiamo più caro proprio per portarci all'interno del nostro paese quella ricchezza che a noi manca. Come identificarlo allora questo olio?
ci sono tutti dei regolamenti CE specifici che delineano una normativa che è molto severa. Nell'etichettatura, nella retroetichetta, se noi andiamo a leggerla, noi vediamo come da dove proviene quell'olio che c'è all'interno della bottiglia. Se è una miscela di oli comunitari, se è una miscela di oli comunitari o extra UE, se invece sono oli fuori della comunità europea. Se invece noi vogliamo un olio italiano, abbiamo un olio extravergine di oliva, non guardiamo più il 100% italiano perché è cambiata la legislazione in questi mesi, ma olio extravergine di oliva d'origine italiana. E dopo noi abbiamo anche le DOP, abbiamo le IGP, che sono un po' le punte di diamante, dove su questi oli noi abbiamo la certezza del territorio di produzione, ma non solo di produzione delle olive, anche di molitura, anche di conservazione dell'olio e anche di imbottigliamento, e proprio per dare un legame a tutta questa produzione. Ne abbiamo circa 46 fra DOP e IGP, ma sono sempre più in aumento, proprio perché ogni località va meglio a specificare e identificare una propria produzione, che, come hai detto te giustamente, come l'hai fatto un po' sottolineare, l'Italia ha olio buono su tutte le proprie regioni, su tutte le proprie province e direi anche su tutte le proprie frazioni. È un vanto che possiamo sbandierare, credo che non ci siano tanti luoghi al mondo. Volevo chiedere a Roberta, se posso, lascio un attimo riposare Enzo, di queste delle DOP più importanti per noi che abitiamo nel nord-est, ma che possiamo acquistare vicino a noi, perché spesso il cittadino attento, come sono spesso i soci di Slow Food, ma anche tutti noi pian pianino stiamo imparando, andiamo direttamente nei frantoi o, se possibile, dai produttori ad acquistare il nostro olio per casa, per famiglia. Quali sono le DOP e le IGT più che possono vantare una maggiore qualità, Roberta, per cortesia, e quali sono anche delle piccole diversità che magari possono essere importanti per poter acquistare con attenzione un olio per alcuni tipi di cibo che noi prepariamo o per alcune specialità o per qualche altra, insomma. Certo, allora il Veneto può vantare già due DOP, due macro zone, che è quella del Veneto Valpolicella, Veneto DOP, e quello del Garda DOP, quindi ci concentriamo sia sulla parte interna del Veneto, sia quindi l'aspetto collinare, sia quello più immediato verso il lago di Garda. A sua volta il Garda DOP ha 3 sottozone, che è quello del Garda Bresciano, quindi il Garda orientale e il Garda trentino, quindi 3 sottozone, dove le varietà tipiche da disciplinare sono principalmente il Casaliva e poi altre varietà che ne parleremo se volete poi. Mentre per quel che riguarda il Veneto DOP ci sono anche qui 3 sottozone, il Veneto Valpolicella per quel che è la zona di Verona, e poi ci sono gli Eugani iberici per quella zona che della provincia di Padova e di Vicenza, fino ad arrivare al Veneto del Grappa, quindi siamo già nella pedemontana. E ci sono naturalmente, ogni zona c'è un disciplinare che prevede il 50% minimo di una determinata cultiva rispetto ad un'altra, e ciò fa sì che a sua volta gli olmi siano ben diversi. Noi comunque come aspetto generale possiamo vantare un olio dal fruttato leggero. Generalmente poi la cosa può variare da annata a annata, non sono sempre uguali, ovviamente l'aspetto pedoclimatico ne incide parecchio, quindi suolo e clima, ma anche l'aspetto di come si è presentata l'annata dall'inizio, dalla primavera
fino a poi ad arrivare alla vera e propria momento della produzione, quindi da ottobre in autunno. Sì, gli oli, come si è detto, sono oli dal fruttato delicato, sono oli trasversali perché in questo modo si possono abbinare, lasciatemi passare proprio dall'antipasto al dolce, quindi abbiamo una marcia in più da questo punto di vista. Poi però ci sono degli aspetti che bisogna considerare in cucina, come per esempio quello di poter abbinare per concordanza o discordanza, cioè se io desidero, se ho un'insalata, un piatto appunto delicato e leggero, metterci un qualcosa di delicato perché sia in sintonia, in armonia con il piatto stesso, o se voglio azzardare un insieme di profumi e di sapori appunto discordanti tra loro, tali da creare anche un piatto accattivante, come quello di mettere per esempio un olio dal fruttato intenso su un piatto delicato. Ecco, noi generalmente siamo per la concordanza, quindi il fatto che l'olio è sì un condimento ma anche alimento che deve essere in grado di condire il piatto ma anche di esaltarne i profumi e i sapori, creando anche un qualche cosa di più rispetto a quello che è la materia prima. Quindi abbiamo degli oli veramente interessanti, possiamo appunto vantare oltre a queste DOP anche dei buonissimi oli monovarietali, per esempio come il monovarietale Grignano, che come diceva Gambin prima è una cultivar autoctona, quindi la troviamo solamente a Verona e in zona Verona. Comunque insomma è una pianta che dà le sue soddisfazioni, dai profumi, dalle caratteristiche peculiari, che va conosciuta, e se una volta conosciuta è veramente interessante. Ha questi sentori di sottobosco, ma negli aspetti quando l'olio è un po' più maturo, mentre abbiamo dei sentori più agrumati e fioriti quando l'oliva viene raccolta anticipatamente, e quindi risulta una freschezza più interessante. Per parlare poi anche avvicinandoci al lago di Garda, di questa Casaliva. Casaliva è una varietà dei sentori sempre delicati, ma che ci ricorda la mandorla, le erbe aromatiche. Quindi anche questa conosce un buon utilizzo, per esempio sul pesce di lago, nelle verdure cotte a vapore, o comunque anche nelle varie salse. La Casaliva si presta bene anche sul gelato, perché noi abbiamo visto proprio sia il Grignano che Casaliva sono di quei sentori che in pasticceria e nei prodotti da forno possono dare veramente un valore aggiunto rispetto al burro, quindi alla componente animale. E poi se ci allontaniamo da Verona e arriviamo alla zona del Padovano o del Trevigiano, c'è la Rasara come varietà che dà sentore di ortaggi freschi a foglia larga. Quest'anno poi abbiamo riconosciuto anche il carciofo come sentore, che generalmente è un descrittore che utilizziamo per gli oli del centro e sud Italia, mentre l'annata è stata buona e una buona componente aromatica ha fatto sì che ci siano stati questi sentori particolari e piacevoli appunto in questi oli. L'olio, come tu ben sai, è un prodotto che va analizzato non solo olfattivamente ma anche gustativamente. Gli organi di senso coinvolti per l'analisi organolettica e sensoriale, quindi olfatto e gusto. Il colore non è indice di qualità, quindi non è un parametro che viene analizzato, e per questo l'assaggiatore assaggia in quel famoso bicchierino di colore blu, proprio per non farsi influenzare da quello che è l'aspetto visivo. L'olfatto, quindi al naso dobbiamo soffermare sull'intensità di percezione, un'intensità che può essere
appunto leggera, media o intensa, e questo appunto ci aiuta poi per l'abbinamento sul piatto. Un'intensità che può essere verde o matura a seconda del grado di maturazione delle olive che sono state appunto molite, a seconda anche di quanta vita ha quell'olio. Naturalmente l'olio non è un prodotto che possiamo farlo invecchiare, è un alimento pronto uso da utilizzare in annata, non va invecchiato, ecco. Quindi se lo consumiamo in prossimità della produzione, quindi della molitura, inizialmente sarà bello fresco, verde e vivace. Man mano che passano i mesi diventerà e assumerà più maturi gli aspetti, quindi più di maturità. Al gusto invece diciamo che ci dobbiamo far regalare dalle nostre papille gustative tantissime sensazioni che vanno dal dolce all'amaro, il piccante, e poi delle sensazioni tattili come quello che è la pungenza, quindi la stringenza e la fluidità. Tutti aspetti che vengono analizzati da un assaggiatore. Un bravo assaggiatore deve riconoscere questi aspetti e deve anche saper vedere se ci sono eventuali anche difetti, che comunque insomma ecco, questo a livello poi di operatività, di certificazione, ma non solo. Generalmente ecco, noi siamo fortunati, come diceva prima Enzo, i nostri olivicoltori, le nostre piccole e medio imprese, comunque delle nostre piccole realtà artigianali, come ha ben detto, ci offrono degli oli che hanno anche quest'anno largamente superato la qualità di come appunto di produzione. Sono stati oli che hanno regalato aspetti verdi e quindi vivaci, profumati, che si stanno comunque conservando anche se sono già passati solamente, che ne so, 4 mesi, 5, e quindi insomma noi diciamo anche che è sempre bello avere nella dispensa più di una tipologia di olio, perché ovviamente è interessante, sarebbe importante abbinare un olio ad ogni piatto, quindi non si dice di avere 10 bottiglie, però averne almeno 3, una di un fruttato leggero, una di un medio, una di intenso, tali proprio da poterli abbinare ai piatti che dobbiamo servire ai commensali, insomma ai nostri ospiti. Certo, grazie. Poi mi fai venire in mente che alcuni tipi d'olio che sono assaggiati con voi in questi anni, che ho potuto assaggiare con voi grazie alla vostra guida accurata nelle degustazioni, abbiamo visto, ho provato nel tempo che possono dare anche, valorizzare un risotto così, una verdura così, insomma un pesce, una carne, possono esaltare al meglio, per cui l'olio forse è proprio un esaltatore dei profumi, dei sapori dei suoi, ma anche di quelli dell'alimento al quale va poi sposato. E con i corsi di degustazione che Roberta che tiene AIPO con tutto lo staff, queste cose si possono imparare, no? Certamente. Ed è una cosa, è una dote che ciascuno di noi ha se pone attenzione alla sua capacità di sentire le sfumature dall'olfatto e anche dal sapore, dal gusto. E però mi viene in mente di chiedere ad Antonio, che è un tecnico anche della campagna e che vedo spesso operativo insieme con gli olivicoltori. Come sono andate? L'anno scorso ci diceva Roberta anche con Enzo che è stata un'annata positiva. È come nella frutta spesso che c'è un'annata positiva, un'annata più ricca, più abbondante, ma anche qualitativamente più alta, c'è un'annata sì e un'annata no, anche per l'olivo succede così, e c'è un valore aggiunto negli olivi più vecchi nel dare delle olive di qualità maggiore e poi di conseguenza produrre un olio maggiore, o invece è solo un'idea che mi riporto dal mondo del vino questa? No, assolutamente è un'idea giusta, è un'idea concreta. Infatti noi tecnici dell'AIPO cerchiamo di seguire le nostre aziende per portarle ad avere chiaramente un'oliva sana per poter essere munita poi in frantoio,
che sia appunto un frutto sano, perché chiaramente quando parliamo di oliva non dobbiamo tenere ben presente che, a differenza di molti altri prodotti che vengono trasformati, come ad esempio lo è l'uva che viene trasformata in vino, dove anche la cantina, quindi il lavoro dell'enologo è importantissimo all'interno di una cantina, nell'olio invece non è così, perché molte, diciamo, delle caratteristiche positive ma anche negative, ahimè, poi si trasformano all'interno del prodotto olio ed è difficilissimo poi eliminarle. Quindi ecco che il nostro compito di tecnici è proprio quello di portare le aziende ad avere delle olive sane che possono essere raccolte al giusto grado di maturazione. Questo lo facciamo a 360 giorni all'anno, quindi durante tutto il tempo dell'anno, perché è vero che l'olivo in inverno riposa, ma è altrettanto vero che quando l'olivo riposa comunque ci sono delle lavorazioni in campagna che devono essere fatte. La risposta è quella che poi mi hai chiesto, chiaramente ogni annata è a sé, quindi anche per l'olivo ogni annata può dare delle campagne più o meno soddisfacenti. Il 2020 è stato un anno molto interessante per l'olivicoltura del nord, perché comunque abbiamo avuto delle produzioni quantitative eccezionali, siamo arrivati a dei picchi che si avvicinano alla miglior campagna storica di sempre, che è stata per noi il 2018, e quindi abbiamo veramente creato tanto prodotto. La qualità è stata decisamente interessante, molto importante, perché è corrisposto a una quantità abbondante e anche a una qualità molto interessante. Perché? Perché le olive non hanno avuto malattie, quindi non hanno avuto attacchi particolari di mosca o altri parassiti, sono state raccolte nei tempi giusti, perché l'autunno, diciamo, ha consentito di effettuare delle operazioni di raccolta per gli olivicoltori soddisfacenti. Il mese di ottobre, il mese di novembre sono stati 2 mesi molto diciamo asciutti, quindi con la possibilità di raccogliere tutti i giorni, e questo ci ha dato modo di ottenere chiaramente dei grandi oli. Dobbiamo seguire sempre però questi agricoltori, e non solo, perché la parte tecnica di AIPO è anche rivolta ai frantoi, perché noi facciamo molta assistenza tecnica anche ai frantoi, e i frantoi ci richiedono sempre di più di poterli seguire nella scelta poi delle varie partite, perché chiaramente il lavoro importante è la selezione a monte, quindi scegliere le partite migliori per poter poi ottenere gli oli di eccellenza, quelli che poi Roberta ci ha descritto come essere i piatti che vanno appunto, gli oli che vanno poi a soddisfare tutti i piatti. Quindi ecco, diciamo che l'olivo è una pianta, come diceva Enzo, storica, molto antica, e nel suo DNA porta anche a un'alternanza produttiva. Ecco, l'olivo più di altre culture gode di queste alternanze produttive, cioè delle campagne di carica e delle campagne di scarica, che noi chiaramente cerchiamo il più possibile di controllare attraverso la corretta fase agronomica, quindi con le concimazioni, con le potature, con le irrigazioni. Però è chiaro che poi ci sono delle campagne magari più difficili e delle campagne più soddisfacenti. Però ecco, diciamo che per noi il 2020 è stata un'ottima campagna. Posso chiedere una cosa ad Enzo? Adesso mi veniva rimanendo sui paralleli, Enzo, con il mondo del vino. I blend di cui parlavi prima si possono ottenere facendo molire delle olive di diverse varietà insieme, oppure si uniscono moliture singole di diverse varietà d'oliva, poi assemblate in un secondo momento quando si ha già il prodotto olio in mano? C'è una via preferenziale per questo? Si fa, non si fa? Qual è il risultato migliore che viene poi a godere un cittadino che acquista dell'olio? E si trova in etichetta una descrizione di questi lavori fatti in frantoio? Le miscelazioni che si fanno si possono benissimo fare con varietà di olive. Abbiamo i cosiddetti olivaggi, dove noi uniamo più varietà o più cultivar e andiamo a molirle assieme. Oppure si possono fare degli olivaggi, ottenere degli oli dove si vanno a miscelare con altri tipi di olivaggi, dove magari abbiamo dei piccanti e degli amari più importanti, e andiamo invece con
ad armonizzarli, ad equilibrarli meglio con di oli che eventualmente hanno dei fruttati più leggeri. In etichetta difficilmente li troviamo questi, a meno che non andiamo a qualcuno non vada a mettere le varietà con cui si ottengono, ma ci vuole su questo una rigorosa tracciabilità, perché la legge te lo permette di fare il monovarietale o di unire 2 o 3 o più varietà. L'importante è che ci sia su quello che c'è scritto in etichetta un modo concreto per andare ad effettuare degli eventuali controlli che identificano la provenienza di queste produzioni di olive, e vengono utilizzati i cosiddetti fascicoli aziendali che vengono tenuti dalle rispettive regioni. Noi qui abbiamo la VEPA, ecco, per il territorio veneto, dove hanno tutto un catasto della produzione olivicola. Pertanto tutti gli accertamenti degli olivaggi, ma soprattutto se questi olivaggi vengono riportati all'interno di un'etichetta, c'è una tracciabilità da rispettare proprio per andare a dare al consumatore tutta quella sicurezza di quello che c'è all'interno della bottiglia. E ricordando che AIPO è l'acronimo di Associazione Interregionale Produttori Olivicoltori, so che voi vi occupate specificatamente della zona del Trentino, del Veneto e del Friuli. Che tipo di diversità ci sono nei cultivar degli olivi in queste zone? E un'altra domanda, rispetto ad altre regioni, mi viene in mente la Puglia o la Sicilia di cui lei, dottor Gambin, parlava prima, a che percentuale si attesta la produzione di olio con voi? Allora, noi come territorio del nord Italia contiamo pochissimo, arriviamo all'1,2-1,3% di tutta la produzione nazionale. I grandi produttori sono la Puglia, 34%, la Calabria, 30-31%, poi viene la Sicilia, il 12%. Ecco, perciò l'olio la maggior parte dell'olio proviene da quelle areali lì. Noi invece qui al nord abbiamo delle produzioni di alta qualità. Ecco, siamo nel momento della coltivazione, siamo oculati nell'andare a mantenere una produzione che si diversifica soprattutto da un punto di vista della qualità chimica dell'olio, dove abbiamo elevate presenze di acidi oleici, ecco, che è il maggior componente dell'olio di oliva, un acido grasso monoinsaturo, dove all'interno delle nostre bottiglie di olio mediamente troviamo il 72-73%. La Roberta prima ha parlato della DOP Veneto. Pensiamo che all'interno della DOP Veneto noi abbiamo, per il Veneto Valpolicella e il Veneto del Grappa, minimo l'olio deve essere l'acido oleico il 75%. Se poi ci spostiamo nell'area di Colli Berici Uganei, col DOP Veneto Berico Uganeo, lì dobbiamo raggiungere il 76% di acido oleico, e la differenza qualitativa sta proprio qui rispetto ad altre produzioni di olio, perché qui abbiamo un clima che favorisce all'interno degli olive durante l'ultima fase di maturazione, la fine di agosto, i primi di settembre, nel momento in cui si va a creare all'interno delle olive questi trigliceridi, cioè tutto quello che l'oliva ha depositato all'interno del suo frutto, ecco, di zuccheri che vengono trasformati in grassi. C'è una prevalenza data dalla pedologia e dal clima che favorisce la presenza di questo acido grasso monoinsaturo. Ma non solo questo, perché anche all'interno di questa matrice lipidica troviamo altre due componenti importantissime, l'acido linoleico
e linolenico, cosiddetti omega 3 e omega 6, dove hanno un rapporto particolare di 1 a 10. Cosa vuol dire avere questo tipo di rapporto per questo tipo di grassi? Primo, questi due grassi non danno energia, non danno calorie, ma hanno una funzione plastica, vanno a formare le nostre membrane cellulari, ecco, e soprattutto hanno questo tipo di rapporto che viene immediatamente assorbito dal nostro organismo, dunque se ne avvantaggia immediatamente, pertanto dà una immediata capacità nutritiva, ecco, diversa se non gli oli che possono venire dal centro o dal sud Italia. Ottimi oli che magari c'è una maggior presenza invece di amari e di piccanti, pertanto di polifenoli, di antiossidanti naturali. C'è un equilibrio della natura, dove dà più attività antiossidante, dà una minore capacità di nutrire meglio il nostro organismo. E su questo i nostri oli del nord Italia hanno questo tipo di capacità. Inoltre dobbiamo anche considerare che gli oli, visto che Antonella ha fatto un parallelismo con il vino, ecco, la matrice che noi abbiamo presente non si avvantaggia, non è come un succo d'uva, un mosto d'uva che ha bisogno di un'attività fermentativa per diventare vino. Nel nostro olio, il nostro mosto oleoso viene creato da enzimi e immediatamente dopo circa un'ora che noi portiamo le olive all'interno di un olificio, noi abbiamo un alimento già pronto per essere consumato, dove all'interno che cosa troviamo? Troviamo per il 98-99% troviamo dei grassi alimentari, come ho detto prima, l'acido oleico in particolare sulle nostre aree, minimo 73-74%, ma dopo, ecco, all'interno di questi oli troviamo un altro 1 o 2% di sostanze secondarie. Nei nostri oli del nord troviamo una prevalenza circa il 65-70% di idrocarburi, e questi idrocarburi, questi composti di idrogeno e di carbonio, per circa il 70% sui nostri oli hanno un idrocarburo particolare che è lo squalene. Squalene proprio perché è stato individuato per la prima volta nelle viscere degli squali e nelle pinne, ha una notevole capacità nel nostro organismo di essere un precursore ormonale, perciò va ad equilibrare quello che è il nostro benessere fisico. Se noi facciamo un parallelismo magari con la medicina di un tempo, la medicina umorale, ecco, che è scomparsa, che è scomparsa già con l'anno 1000 o 1100, ecco, questa attività umorale verrebbe, ecco, traslata di 1000 anni, verrebbe equilibrata con questo tipo di idrocarburo. E noi, grazie a questa pedologia, a questi sbalzi di temperatura fra il giorno e la notte che abbiamo nei mesi di settembre, riusciamo ad avere un composto lipidico e un composto di sostanze secondarie che non sono solamente nutrimento, ma si possono anche considerare un medicamento. E una domanda invece per Antonio. Prima parlava di annate di carica e scarica, ha parlato che il 2018 è stata un'annata eccezionale con una produzione ai limiti dell'inverosimile, però mi ricordo anche che il 2019 è stata drammatica, con moltissimi produttori che addirittura non sono neanche riusciti a portare la benché minima quantità di olive in frantoio. Certo, sì, questo è vero, e poi è anche spiegabile. L'influenza climatica, soprattutto nel momento della fioritura, determina nell'olivo veramente un momento cruciale proprio per la produzione. E analizzando tutti i dati, perché chiaramente poi
noi dobbiamo ricondurre le varie annate anche ai dati che abbiamo a disposizione, abbiamo visto proprio il comportamento dei 2 mesi precedenti la fioritura, cioè il mese di aprile e maggio, che si sono comportati nelle 2 annate, ma mettiamo dentro anche nel 2020, proprio in modo molto alternato. Cioè, cosa è successo? Praticamente è successo che nel 2019 abbiamo avuto un aprile molto caldo e poi un maggio invece molto freddo. Ci sono stati dei ritorni di freddo e soprattutto si sono abbassate le temperature ed è stato un mese molto piovoso. Questo ha fatto sì che probabilmente a livello anche proprio interno della pianta non ci sia stato quel là per poi consentire una buona fase di fioritura e di impollinazione successiva del frutto. Quello che è successo invece nel 2018, ma poi si è ritrovato anche nel 2020, è stato proprio l'esatto contrario, cioè abbiamo avuto un aprile freddo e piovoso, ma in maggio poi è ritornato con temperature medie molto alte e calde. L'olivo è una pianta mediterranea, ama molto i climi temperati e caldi e quindi questo si spiega il fenomeno dell'alternanza che parlavo proprio prima, insomma, ecco, quindi l'influenza del clima è molto importante nell'olivo ancora di più. Ecco, io avevo degli anziani che mi hanno sempre detto: guarda che il pero e il melo, se fanno i fiori faranno mele, però l'albicocco, il pesco, il susino e l'olivo fanno i fiori, però non è detto che ci sia l'oliva, perché anche il sistema di impollinazione dell'olivo è molto particolare. Ricordiamo che l'impollinazione sull'olivo è solamente anemofila, cioè attraverso il vento, e quindi l'influenza del clima, del vento, del polline, la più o meno presente all'interno dei nostri fiori, ne determina poi la qualità e la quantità soprattutto. E infatti con Enzo abbiamo anche fatto un cosiddetto modello AIPO, modello matematico di previsione delle produzioni, che parte proprio dall'analizzare la percentuale di polline, l'impollinazione e la successiva fase di allegagione, andando a stimarne poi quello che sarà la produzione reale della campagna. E diciamo che negli ultimi anni questo modello che abbiamo creato si è poi verosimilmente dimostrato essere molto molto valido. Volevo poi rispondere all'altra domanda che mi aveva fatto Antonella sul discorso se le piante più vecchie danno delle qualità diverse. Ecco, sì, possiamo anche dire che gli olivi vecchi tendenzialmente creano degli oli molto più equilibrati, perché riescono a far maturare meglio le proprie olive all'interno della pianta, sia nella parte alta che nella parte bassa della pianta stessa. Mentre le piante giovani sfogano la loro energia e quindi anche poi all'interno degli oli questi rapporti chimici di cui ci parlava Enzo cambiano e quindi troviamo poi degli oli un po' più spigolosi, quindi probabilmente con delle percezioni di amari piccanti di un certo tipo. Le piante secolari, le piante vecchie, questo diciamo tendono un po' a smussarlo e quindi creiamo di solito delle composizioni, delle miscelazioni di oli molto più equilibrati e molto più armonici. Prima la signora parlava che in ogni dispensa bisognerebbe che ci fossero almeno come minimo 3 bottiglie, okay, di olio diverso, un po' per esaltare più che per accompagnare il gusto e il sapore delle pietanze. Un consumatore medio, la massaia o io che vado in un supermercato, com'è che posso distinguere le qualità organolettiche di un prodotto rispetto a un altro e soprattutto quale può essere la scelta che mi porta ad avere un giusto rapporto tra qualità e prezzo e quello che acquisto? Beh, essenzialmente il prezzo. Il primo campanello d'allarme è quello proprio di vedere, di verificarne il prezzo, che non deve essere assolutamente al di sotto di un certo valore che poi diremo, però poi anche diffidiamo di quelle bottiglie in vetro trasparente che naturalmente sappiamo bene possono essere più facilmente si possono degradare con più facilità, diciamo che ci sono dei nemici che l'olio ha per la sua conservazione ed è la luce, il calore e l'ossigeno
Quindi se sulla dispensa, sullo scaffale troviamo una bottiglia in vetro trasparente e non in vetro scuro, sappiamo bene che la luce che è filtrata attraverso quella trasparenza potrebbe aver fatto sì che l'olio perda di sapore e di profumi e ci sia stata una sorta di ossidazione e di irrancidimento. Poi altre cose da fare, una brava massaia dovrebbe fare, è quella di leggere la carta d'identità dell'olio, quindi l'etichetta. Quindi al di là di scegliere un prodotto che sia italiano, ci sono poi, andando su quel prezzo, le famose DOP e le famose IGP che parlavamo prima, dove ovviamente ad un prezzo maggiore, ma sappiamo che c'è con quel codice, con quel bollino di denominazione di origine protetta, saremo di fronte a un prodotto certificato e quindi ad una vera e propria tracciabilità del prodotto, dalla pianta fino appunto ad arrivare all'olio. Così come un'altra certificazione è il biologico. Anche quello, naturalmente, dovendosi sobbarcare dei costi maggiori di certificazione, naturalmente il prezzo sarà più alto. Ma qual è il prezzo giusto per un olio? Il prezzo giusto per un olio, noi diciamo sempre, dovrebbe essere intorno almeno ai 12 euro al litro, anche perché ci sono dei costi all'interno di quella bottiglia da analizzare, che sono appunto dei costi legati alla materia prima, dei costi legati al trasporto della materia, alla lavorazione, al trasporto e elaborazione e naturalmente al packaging e all'etichetta stessa. Quindi se facciamo 4 conti, 8 euro circa sono prezzi relativi, sono il costo per 1 litro di olio già partendo dalla materia prima. 1,30 euro, 1,40 euro lo dobbiamo spendere per il trasporto delle olive. Poi abbiamo il servizio di molitura, quindi della lavorazione delle olive, che all'incirca si aggira sempre su 1,40 euro, anche lì che va ad aggiungersi a quello precedentemente. Già lì quindi arriviamo tra materia prima, trasporto e lavorazione a 11,80 euro, 11 euro. Se lo confezioniamo, quindi tra bottiglia, etichetta, capsula, antirabocco e cartone e via dicendo, ci sono altri euro 40 di costo, ecco che facciamo presto ad arrivare a 12 euro al litro. Ok, e signora, lei ha già risposto a una domanda che stava venendo da una parte di una attenta osservatrice che chiedeva appunto quant'era il prezzo dell'olio al litro sotto il quale non scendere per essere sicuri della qualità. Lei prima parlava anche di bottiglie chiare o di bottiglie scure, e di bottiglie invece che sono avvolte nella stagnola. Sono parecchi produttori, almeno. Sì, certo, è un metodo anche questo per evitare che i raggi la luce possa appunto penetrare all'interno della bottiglia, quindi sarà nata una bottiglia trasparente e poi avvolta in questa cellophane, in questo alluminio, ecco sì, questa è la parola, è proprio una sostanza è una carta alluminio, e fa sì che l'olio si possa preservare più a lungo dalla luce e quindi da questo nemico che è ostico, nel senso che comunque non aiuta, anzi a lungo andare appunto come il calore che dicevamo prima e come l'ossigeno sono quei 3 fattori che fanno sì che l'olio si perda di profumi e di sapori nel tempo. Visto che abbiamo la possibilità di avere così tanti esperti su questa materia che sta prendendo veramente molto piede da 20-25 anni, okay? Perché fino a, mi ricordo che è nato un po' anche il padiglione Sol, no? All'interno di Vinitaly, ed è stato lì un po' che è nata anche un po' la cultura dell'olio d'oliva, o soprattutto dell'olio extravergine d'oliva. A questo punto è meglio prendere una bottiglia con il vetro oscurato oppure una bottiglia avvolta in dicevo prima? Ma secondo me entrambe, nel senso che comunque sono
tutti e due dei sistemi di preservare l'olio, come abbiamo detto, dalla luce. Quindi se è già scura, bene, altrimenti se la bottiglia è nata trasparente, però si è avuto la cura e l'accortezza di metterci questa copertura proprio per evitare la luce, vanno acquistate entrambe allo stesso modo. Poi ci sono anche, mi perdoni, però delle etichettature ingannevoli. Perché magari c'è scritto prodotto italiano, c'è la bandiera italiana, poi scopri invece che è solo lavorato in Italia e non prodotto in Italia. Allora questo immagino che sia dovuto al fatto, come diceva prima il dottor Renzo, che la Spagna ha il triplo di produzione nostra e noi siamo un po' più artigiani, ma questo è un vanto anche che secondo me ci portiamo appresso e creiamo anche delle nicchie, perché basta sentire, non so, io sono rimasto estasiato da alcuni oli che ho assaggiato in Sicilia, prodotti da Planeta, che erano strepitosi e mi dicevano la battaglia che c'è giornaliera nello scavare, proprio perché la pianta praticamente è sotto il livello della terra, ok? E fanno dei muri di calcestruzzo per evitare poi che il vento vada a rovinare tutta la produzione. E quando c'è scritto lavorato in Italia significa che ci sono dell'olio importato, giusto, che ci sono delle miscellanze con oli che vengono da altre parti. Questo logicamente vanno a diminuire il valore di tutti gli aspetti organolettici che dicevate prima e di tutte le qualità intrinseche. Però è anche giusto tenere presente che una massaia magari ha bisogno anche di far tornare i conti in casa, giusto? Per cui se deve friggere, oppure se, non so, lei prima parlava appunto delle 3 bottiglie, io ritorno un po' su questo, porti pazienza, ma cerchiamo anche di dare, oltre a dei consigli ai produttori, anche dei consigli proprio pratici alle persone. Com'è che io mi devo orientare quando vedo questo tipo di etichettatura? Allora, diciamo che la normativa sull'etichettatura nell'olio è forse una delle più complicate e delle più controllate proprio a livello di Comunità Europea e anche a livello di Italia. È stato uno dei primi prodotti ad avere la tracciabilità proprio della materia prima, quindi significa che quando andiamo a dichiarare l'origine del prodotto significa che non è l'origine solo della lavorazione, l'origine proprio della materia prima. Quindi il consiglio che do è chiaramente leggere bene l'etichetta e vicino, nelle ravvicinate proprio indicazione del tipo di olio, quindi quando parliamo di un olio extravergine di oliva dobbiamo trovare l'indicazione geografica dello stato. Quindi quando trovate scritto italiano o prodotto italiano significa in questo caso che materia prima e trasformazione delle olive sono avvenute sul territorio nazionale. Se invece trovate scritto miscela di oli, come diceva prima Enzo, comunitari o extracomunitari, è chiaro che siamo di fronte a una lavorazione di prodotti di origine diversa. Qual è questa origine? Potrebbe essere una miscelanza tra un prodotto italiano miscelato con un prodotto spagnolo o un prodotto greco, ad esempio. Ecco, allora in quel caso lì non possiamo più riportare i nomi dei tre stati membri, ma porteremo l'indicazione della miscela di oli di origine europea. Okay? Quindi questo è importante sottolinearlo perché appunto nell'olio la normativa è molto molto ferrea e gli organi di controllo, quindi tutti i 5 organi, ma in prevalenza parliamo di repressione delle frodi, NAS, quindi carabinieri del nucleo, antisofisticazione, controllano e verificano non solo all'interno del mondo della filiera olivicola, quindi produttori, trasformatori e confezionatori, ma controllano anche a livello di grande distribuzione, di negozio al dettaglio, di ristorante. Quindi ecco, vi faccio ad esempio un esempio molto concreto, ad esempio il tappo antirabocco che è stato voluto primo ed è stato voluto proprio dall'Italia perché c'era una opposizione a questo tipo di chiusura dagli altri stati membri della Comunità Europea, ad esempio per quanto riguarda il mondo della ristorazione. Quindi quando andiamo nel mondo dell'Oreca, quindi della ristorazione organizzata, dobbiamo trovare sui tavoli, quindi del ristorante, del bar, piuttosto che della mensa, delle bottiglie di olio che siano racchiuse all'interno di una confezione con tappo antirabocco.
Questo per evitare che il commensale possa eventualmente poter rabboccare quella bottiglia con oli di dubbia provenienza. Quindi ecco che già lì abbiamo un'ottima difesa per il consumatore per quanto riguarda l'olio che è presente all'interno della bottiglia. Ecco che insomma ci sono tutta una serie di controlli e di verifiche che vengono fatte per tutelare il più possibile il consumatore dalle possibili frodi che comunque ancora esistono nel mondo dell'olio, perché leggono tante volte sui giornali proprio delle scoperte magari di prodotti che vengono classificati come oli extravergini di oliva, magari sono miscelanze di oli di dubbia provenienza o addirittura di dubbia qualità. Ecco, una delle frodi più importanti che vengono fatte nel settore dell'olio è quella di far passare per extravergine degli oli che magari sono oli di semi addizionati a degli oli d'oliva. Ecco che insomma però lì siamo fortunati perché comunque abbiamo degli ottimi organi di polizia e di controllo che sono sempre sul territorio e che insomma ci dobbiamo ben fidare. Ecco, penso che forse in Italia abbiamo uno degli organi di controllo più completi e più diciamo normati che ci sia non solo all'interno della comunità europea ma addirittura in tutto il mondo. Siamo fortunati sia come produzione che come qualità di controllo. Sì. I nostri produttori ogni tanto ci dicono ma siamo sempre controllati, siamo molto verificati, perdiamo tantissimo tempo, però d'altronde anche noi gli diciamo se questo viene fatto è per la vostra garanzia, perché quando mettete la vostra faccia su una bottiglia deve essere quella e null'altro può andare a screditare il valore che state mettendo in quella bottiglia. Quindi è vero che i controlli sono tanti, però servono appunto per reprimere il più possibile i frodi nell'olio esistono. Certo. Volevo ricordare, dottor Biasi, che lei ha una chat aperta per delle domande che possono arrivare da chi ci sta ascoltando nel canale YouTube, vero? Assolutamente, e infatti io prima ho anticipato che la signora Ruggeri aveva già in qualche maniera risposto a una domanda. Ne è arrivata un'altra che però aspettavo un po' a fare perché entriamo in un tecnicismo e la domanda è: come si assaggia un olio per sentire e gustarne le caratteristiche? Ah, che bel mondo, Roberta. Che bella domanda. È il mio mondo e la mia passione. Che bella domanda. Allora, l'olio va degustato preferibilmente in un bicchierino, tante volte si vede anche quando viene proposto di utilizzarlo col pane o comunque ecco, con un altro prodotto, invece no, sarebbe meglio utilizzarlo proprio da solo in un bicchierino. Quindi generalmente si mette un bicchierino, al di là che sia blu, però adesso non tutti possiamo avere a casa un bicchierino di colore blu, ma anche un semplice bicchierino di liquore o comunque un bicchierino da caffè, tenere questo bicchierino nel palmo della mano con poco prodotto, all'interno circa 10 grammi, 25 grammi, ecco. Questo mettendo questo bicchierino sul palmo lo vado a scaldare, lo vado a portare ad una temperatura pressoché corporea. Questo fa sì che poi io riesca a sentirne meglio gli aspetti appunto quelli aromatici che l'olio sprigionerà nel momento dell'assaggio. Con l'altra mano, una mano che deve essere ovviamente pulita, non tanto perché è sporca da prodotti, ma pulita anche da eventuali saponi, igienizzanti che adesso ne facciamo largo uso, cioè una mano proprio neutra, vado a coprire l'altra, diciamo la copertura del bicchierino, appunto per racchiudere all'interno del bicchierino stesso tutti i profumi, perché poi nel momento in cui io lo scopro l'olio è una sostanza volatile e quindi se ne va nel momento in cui quindi dovrò essere veloce anche nell'assaggiare, nel soffermarmi sul bicchierino. Quindi bicchierino nel palmo, lo scaldo un pochino, faccio anche un movimento rotatorio perché più olio vado a più superficie viene inoleata, più maggiore percezione io avrò del prodotto stesso. Piccola premessa: quando si assaggia l'olio il momento più importante sarebbe
lontano dai pasti, non aver fumato o sorbito del caffè o succhiato delle caramelle, perché appunto non sarebbe un reale assaggio, perché appunto avrei comunque delle sostanze dentro di me che non vanno a far sì che l'olio sia chiaramente descritto. E niente, ecco, quindi queste piccole accortezze. Proseguo, una volta averlo coperto e fatto roteare, lo scopro con il naso, mi avvicino e cerco di inalare questo profumo e cercare di memorizzarlo all'interno appunto della mia testa. Questa percezione che io ho subito è detta fruttato di un olio, proprio tutte le sensazioni che vengono percepite per via diretta, quindi dal mio naso, e per via retronasale. Noi abbiamo un canalino che collega naso con la nostra gola, e quindi questa sensazione retronasale è quella che poi ci ritroveremo nel passaggio successivo con l'assaggio. Quindi una volta memorizzato la sensazione olfattiva, e quindi questo fruttato e questa intensità leggera, medio intensa, e questo fruttato che può essere, come avevamo detto prima, verde o maturo a seconda della maturità e del grado di invaiatura che le olive hanno raggiunto nel momento della molitura, ecco poi che vado ad assaggiarlo attraverso una tecnica che viene detta strippaggio. Cosa succede? Io metto in bocca una piccola quantità di olio e a labbra socchiuse faccio inalare il respiro dell'aria ai lati della bocca con questo modo. Il fatto di inspirare dell'aria faccio sì che l'olio che ho all'interno della mia bocca venga nebulizzato e venga sparato, quindi grazie a questa forza di ispirazione, all'interno della mia arcata, del mio palato, e spinto raggiunto poi alla gola, perché è lì che poi dovrò sentire uno degli aspetti, dei descrittori positivissimi che dovremo appunto ritrovare nell'olio, quello del piccante. Le nostre papille ci offriranno il dolce, che lo percepiremo sulla punta della lingua, oppure l'amaro, che lo percepiremo nella zona della bilinguale, cioè verso la zona del fondo della lingua, appunto si dice V perché ha appunto questa forma della V, e il piccante che lo troviamo appunto nella gola grazie alla reazione del nervo trigemino, della fine del nervo trigemino. Quando sentiamo un olio particolarmente piccante ci viene questa reazione, questa strana cosa di tossire. È bene farlo, vuol dire che si è fatto un buon strippaggio e vuol dire che l'olio ha presenza quindi di sostanze, di questi polifenoli e tocoferoli, che sono sostanze antiossidanti naturali e fanno sì che l'olio sia di pregio, di valore sicuramente. L'amaro e il piccante non vanno confusi con l'acidità, perché l'acidità è un aspetto, perché spesso si sente dire oddio, quest'olio è acido, invece l'acidità è un valore che viene rilevato solamente in un laboratorio, perché le nostre papille gustative non riuscirebbero a rilevare la catena delle molecole di carbonio che ci sono appunto, e quindi mentre l'acidità la percepiamo nel vino, nell'olio non è così, quindi è solo un parametro quindi non va confuso questa acidità con la piccantezza o con la stringenza che troviamo in bocca o con l'amaro, quella è un'altra cosa. E quindi se ritroviamo questo amaro e piccante siamo di fronte a un olio di qualità. E quando invece non abbiamo l'amaro e il piccante si dice che l'olio è dolce, quindi per assenza di amaro e piccante, ma un olio dolce non ha lo stesso valore di un olio amaro e piccante. Noi dobbiamo ricercare quello, perché l'olio dolce fa sì che io ungo il piatto, ma non vado come con l'amaro, con il piccante, ad esaltarmi i profumi e i sapori che dicevamo prima. Poi, una volta fatta l'analisi olfattiva e gustativa, dovrò fare
tirare le fila del discorso pensando all'armoniosità, quindi all'armonia, alla persistenza e all'equilibrio che c'è in quell'olio. Quindi se i parametri sia olfattivi che gustativi sono bilanciati, si sposano bene e persistono. Anche questa è una caratteristica importante poi, perché in base a quello che ne esce devo capire appunto a dove abbinare l'olio sul piatto. Grazie. È una domanda leggermente meno pesante di questa, ed è se l'olio d'oliva è più calorico rispetto agli oli di semi. Sono sempre 9,1 calorie grammo, sono sempre uguali. Gli acidi grassi che sono all'interno variano conformi i loro legami che hanno, però portano tutti le stesse calorie, non c'è alcuna differenza, anzi nel momento in cui noi andiamo ad usare un olio di oliva buono, con ottima presenza di acido oleico, andiamo a sviluppare all'interno del nostro organismo degli acceleratori di metabolismo, che sono delle cosiddette sirtuine, mentre negli oli di semi, proprio per il processo che hanno di produzione, di lavorazione e anche di depurazione delle sostanze organiche che hanno in sospensione, perdono, non hanno questo tipo di capacità, mantengono sempre queste 9,1 calorie. Perciò non utilizziamo un olio di oliva, utilizziamo un olio di semi che magari è talmente fluido che assomiglia quasi a dell'acqua, la caloria è sempre uguale. Posso, Beppe, ci sono ancora domande? Sì. Volevo chiedere io una cosa al dottor Gambini. C'è un'altra domanda sempre legata a oli diversi rispetto all'olio d'oliva. Perché adesso è così demonizzato l'olio di palma? È una domanda per Slow Food, Enzo, questa. Si è demonizzato l'olio di palma per due motivi principali. Uno dal punto di vista ambientale, che dove si coltivano molto la palma, una volta che viene tolta non si riesce più per decine di anni a coltivare, a rimetterla in produzione, e questo qui è un danno ambientale. Dopo, perché all'interno dell'olio di palma noi troviamo un alcol particolare che è il glicidiolo, dove è contenuto in quantità superiori ad altri tipi di oli di semi, al di là che è un grasso saturo, però ha una notevole capacità di mantenersi nel tempo, di non andare ad aumentare la propria acidità, utilizzato bene nell'industria alimentare o agroalimentare, proprio per la sua anche dolcezza e per la sua fragranza che riesce a dare. Ha questo tipo di inconveniente, questo tipo di alcol che si trova, per esempio, se su un olio di Sansa che passa su colonna di rettifica uguale a un olio di palma, uguale a un olio di semi, magari noi ne troviamo quantità, 200-250 parti per milione. In olio di semi normale si arriva sui 300-350, sull'olio di palma possiamo arrivare dalle 450 alle 650, dopo di oli di palma ce ne sono anche di diverse categorie, ma sostanzialmente è proprio per questo tipo di chiamiamolo così, di pericolosità che potrebbe avere per la salute, che dopo non è ancora stato dimostrata questa presunta pericolosità del glicidiolo, anche perché il glicidiolo al momento non ci sono studi clinici che lo indicano più o meno pericoloso, però potrebbe
dare delle conseguenze negative al nostro organismo, ed è per questo che è stato demonizzato in confronto di altri tipi di olio. Ecco, bisogna sperare però che dove non viene utilizzato l'olio di palma si utilizzino anche altri tipi di grassi vegetali, dove tutta la lavorazione sia perfettamente in equilibrio, che nelle colonne di rettifica non vengono effettuate alte o altissime temperature per togliere particolari tipi di difetti, perché altrimenti andremo a portare un prodotto finale dove si esclude l'olio di palma, ma potremo avere delle caratteristiche uguali come ci fosse nel proprio interno. Io credo che però la battaglia di Slow Food dovrebbe essere soprattutto ambientale, ecco, e su questo qui si potrebbe su questo qui effettivamente ci sono riscontri scientifici, ecco, una letteratura appropriata su quello che dà la coltivazione della palma e l'industrializzazione della coltivazione della palma. In questo, dopo che è successo, hanno rivisto anche in questo campo sia la tecnica agronomica sia anche la difesa fitosanitaria, e si possono trovare anche degli oli di palma biologici in questo momento. Su questo tipo di percorso biologico, a dire la verità, da un punto di vista scientifico avrei dei dubbi, perché abbiamo una produzione all'inizio che può essere sicuramente biologica, ma dopo noi abbiamo una trasformazione, e questo qui, sebbene viene effettuata all'interno di macchine che rispettano l'igienicità, ecco, però vanno a trasformare questo tipo di prodotto, dove non siamo più in una agricoltura biologica, ma entriamo nel campo dell'industria, e nel campo dell'industria non c'è una legislazione biologica. Ecco, ancora c'è una diversità, ecco, di vedute, e giustamente Slow Food fa la sua parte in questo, la parte ambientale e la parte di produzione rivolta a un certo tipo, però c'è tutta l'industrializzazione, questo qui è un campo ancora aperto e ancora di studio. Ok, sì. Dopo rientriamo nell'argomento specifico, però mi sembra di dire che più che un'argomentazione scientifica, come adesso ha giustamente specificato lei, sia più un'operazione di marketing, perché ormai su un sacco di packaging di prodotti è quasi in risalto, è più in risalto quasi no olio di palma che rispetto a tutti gli altri ingredienti. È un po' come dicevamo prima, la demonizzazione, come c'è stata la demonizzazione prima per altri alimenti che dopo invece si sono dimostrati magari positivi. Un'ascoltatrice chiede come è possibile smaltire l'olio di scarto dopo una frittura e dove va smaltito. Allora, l'olio di scarto, quando noi facciamo una frittura, ha diversi componenti, diversi residui carbonici all'interno, acroleine, acrilamidi, e vanno pertanto smaltiti, posti in contenitori e portati in discarica. Vengono anche raccolti per chi fa per San Giovanni Lupatotto c'è un'apposita raccolta di oli esausti da cucina. Naturalmente non vengono gettati via, vengono magari riciclati, sottoposti a dei processi di raffinazione e magari riutilizzati nella produzione di prodotti per animali o mangimistica. Ecco, perché ora della fine si ha una
completa trasformazione di quella che è la originaria composizione chimica. Già a 120-130 gradi si vanno ad alterare e ossidare i trigliceridi che ci sono all'interno, però comunque rimangono sempre all'interno degli acidi grassi con delle catene, con delle lunghe catene di carbonio magari, che potrebbero benissimo entrare come componenti in altri alimenti, non certamente per l'umano, ma potrebbero benissimo essere dati per l'animale. Se noi pensiamo per l'animale, per esempio le trote si alimentano prevalentemente di omega 3 e omega 6 sostanzialmente, e dopo hanno una parte di matrice lipidica, potrebbero benissimo entrare come composti anche in questo tipo di animali. Lorella invece a Mantova ha trovato l'olio del Garda a 25 euro di mezzo litro. È possibile oppure no, è anche possibile. L'olio del Garda è fra i più cari a livello nazionale, io direi anche fra i più buoni. Ecco, se noi ci spostiamo un pochino più in su a Riva del Garda, lo vendono anche a 36 euro, anche a 40 euro il mezzo litro. Tutto sta a valutare la componente, quello che ha spiegato Roberta. Se vogliamo prenderci, portiamocelo a casa e cominciamo ad assaggiarlo. Andiamo a sentire gli amari, i piccanti che sono in armonia, e proviamo a sentirli al naso se sprigionano tutti quei profumi di mandorla, ecco, se sprigionano tutti quei profumi erbacei che hanno, che ora della fine, visto che siamo entrati anche nella componente chimica, non sono altro che esanali, esanoli, cioè sono quello che la natura dà e mette all'interno di questi prodotti. E naturalmente, siccome che la natura sull'area del lago di Garda è particolarmente avara, naturalmente costano un po' di più. Sull'area del Garda un olivo mediamente costa dalle 22 alle 23 euro all'anno, ecco, perciò è da 14, 15, 20 kg di olive, perciò se noi andiamo a vedere hanno una resa del 15%, 16% mediamente, e se noi mettiamo assieme tutti questi costi vediamo che il prezzo potrebbe essere equo, magari elevato per determinati tipi di tasche o di spesa, o secondo la mentalità del consumatore. Però se noi andiamo ad effettuare un bilancio dei costi potrebbe anche starci dentro i 26 euro, ma tutto se è rapportato anche alla qualità che c'è dentro. Se ha comprato la bottiglia, ne porta all'AIPO magari un 10 ml, gli facciamo anche l'analisi chimica. Per confermare. Ci sono un paio di produttrici che chiedono a cos'è dovuta la sedimentazione in fondo alla bottiglia e se è una cosa buona. Sì, la sedimentazione in fondo alla bottiglia è perché un olio non è stato filtrato, e sono tutte quelle componenti organiche che rimangono in sospensione e che col tempo depositano. Sospensioni organiche da che cosa sono date? Sono date da tutti quei residui dell'uliva che nel momento della frangitura si rompe, e nel momento in cui passa dopo all'interno del decanter o del separatore, ecco, rimangono comunque all'interno dell'olio. Sarebbe buona cosa se si mantiene questo tipo di olio per lungo tempo, filtrarlo in modo da togliere queste sostanze, perché una volta che si depositano vanno a formare la cosiddetta morchia, ecco, e questa morchia all'interno contiene comunque un po' di zuccheri, ecco, e questi zuccheri nel momento in cui sono presenti vanno
a creare delle microfermentazioni, e queste microfermentazioni che cosa danno? Che sono gli zuccheri, vanno a darmi dell'alcol etilico e dell'alcol metilico, ma dopo questo processo fermentativo va ad ossidarmi e a degradarmi anche la mia matrice lipidica, i miei trigliceridi che sono all'interno, mi aumentano l'acidità, e qui dobbiamo entrare a far capire che cos'è un trigliceride, che è un'unione fra un alcol, il glicerolo, e un acido carbossilico o acido grasso, va a slegarmi e mi aumenta l'acidità di questo. Aumentandomi l'acidità continua il processo di degradazione fino a portarmi alla cosiddetta rancidità dell'olio, che la Roberta prima, quando vi ha spiegato che dobbiamo andare ad annusare e assaggiare l'olio, noi andiamo anche a percepirlo con i nostri sensi. Pertanto la morchia, ecco, questo deposito fa male, ecco, anzi per i primi in novembre, in dicembre, gennaio e febbraio è anche piacevole che ci sia all'interno una bottiglia di olio, perché magari dà dei profumi e dei sapori leggermente superiori. Però ecco, col tempo, se io ho dell'olio in casa e vedo che c'è questa morchia, è bene che io vada a travasarmela. Dopo quella morchia lì non buttarla via, perché si può benissimo consumarla per andarsi a utilizzare, a fare dei sughi o per mettermi all'interno o per andare a condirmi degli arrosti o della carne. L'importante è che col tempo non vada a degradarmi il mio olio. Ci sono ancora domande, Beppe, o posso chiedere una cosa? No, chiedi. Volevo ricordare una cosa riguardo al discorso dell'olio di palma. La battaglia più consistente che fa Slow Food è quella ambientale e anche di rispetto per le popolazioni locali, che vedono cambiare completamente la flora di un luogo per reimpiantare palme da olio, insomma, cambia completamente sia il clima che il microclima che la redditività di alcune comunità, e vanno a perdere il loro valore originale, i loro pezzi della loro cultura, per essere poi buttati via, perché quando poi l'Occidente cambia un luogo e poi invece dice guarda è meglio che non lo usiate più l'olio di palma, e si abbandona quel tipo di prodotto, poi quelle comunità che si sono dedicate si ritrovano in malo modo, impoverite, addirittura lasciate senza la loro flora originaria. Dunque la battaglia di Slow Food è basica rispetto a questo, non tanto a quanto olio di palma o meno ci sia in un prodotto. Rispettiamo le persone che vivono in un modo naturale nel loro luogo di origine. Un'altra cosa che volevo ricordare è che AIPO, visto che si scatenano tutte queste domande, attraverso l'esperienza di Roberta e di tutto lo staff, presenta anche delle ricette, vero Roberta? Dove l'olio viene messo ad hoc sia nella cottura, per esempio, che è crudo, e legandosi poi ad un alimento piuttosto che ad un altro, perché prende così valore sia la preparazione culinaria che si mette in atto sul fuoco, che l'olio in sé che abbiamo messo nella nostra dispensa. E poi una domanda per Enzo, ma volevo ricordare questa cosa, c'è una ricorrenza in queste ricette che tu proponi con un sottofondo di cultura dell'olio anche? Certamente è questa proprio, si è creato la cucina di Roberta proprio per diversificarsi dai tantissimi programmi di cucina che troviamo ogni giorno accendendo la TV, ma non solo, sui vari social, dove anche gli stessi chef promuovono un piatto ma si scordano di questo alimento indispensabile nel appunto condire ed esaltarne il piatto. Si parla di un cubi di olio Evo, un quanto basta di olio Evo, senza dire quanto, il perché e che tipo di olio io sto mettendo. Quindi questa cosa a me un po' irrita, sono sincera. Quindi sapendo quanto sia importante questo prodotto all'interno di un piatto e sapendo quanto bene faccia
sarebbe giusto trattarlo come qualsiasi altro ingrediente del piatto. Se io dico oggi faccio una zuppa di legumi, quindi parlerò dei legumi, parlerò delle varie verdure e parlerò dell'olio che ci metto all'interno di questa zuppa, perché sarà fondamentale prodotto, alimento che va a condirmi ed esaltarne il piatto, e lo dovrò dire in che quantità lo metto e perché ci metto quell'olio. Quindi ecco che torna il fatto di metterci un olio dal fruttato leggero, medio, intenso, che nel caso della zuppa va messo un olio intenso, perché naturalmente i legumi sono già di per sé dei proteici esaltatori e quindi anche l'olio deve sostenere la struttura del piatto, e quindi oltre a metterci un olio con queste caratteristiche poi dovrò essere in grado di spiegare il perché. Allora, un po' per passione, un po' per sfida personale di AIPO, e un po' perché la pandemia ci ha costretti a non partecipare ad eventi fieristici e a manifestazioni così proprio sul territorio, abbiamo voluto creare questa rubrica di cucina proprio per promuovere i prodotti del territorio e non solo. E poi si è sviluppata anche attraverso il nostro concorso oleario internazionale, quindi anche lì abbiamo abbinato gli oli vincitori attraverso i piatti. Era una rubrica che riproporremo comunque anche quest'anno con il concorso oleario, e poi settimanalmente comunque propongo una ricetta su Facebook, sulla mia pagina Facebook, la cucina di Roberta, con un piatto diverso e ogni volta un piatto che può essere appunto della tradizione veronese, veneta e nazionale, e spiego il perché appunto di questo utilizzo dell'olio stesso sul piatto. Certo. Quindi insomma è giusto dare anche ci sono degli appuntamenti, certo, si dà valore, ma anche attraverso i tuoi consigli pratici e quotidiani attraverso i quali si può spendere il miglior olio con il miglior piatto, la miglior preparazione. Vorrei ricordare, mentre tu parlavi della nostra cucina tradizionale, e i grandi consumatori del nostro olio, di queste tipologie di oli artigianali, di olio evo artigianali, sono per esempio i giapponesi, come alcuni mercati esteri molto attenti e sofisticati quasi, no? Tanto che loro stessi propongono carte dell'olio evo italiano come un vanto, sia nella ristorazione di alto profilo, come chef stellati, ristoranti stellati, ma anche nelle preparazioni. Hanno imparato a trovare l'esaltazione dei loro piatti tradizionali, non solo italiani appunto, attraverso l'olio nostro evo di grande qualità e di grande espressione proprio. Come diceva prima Enzo, ma anche Roberta con Antonio, ogni regione porta un grande valore con le sfumature di questi oli quando sono di grande artigianalità. Volevo collegare, prima di passare ai saluti, perché ormai è parecchio tempo che siamo insieme, ma il tempo è volato e dunque spero che sia stato leggero per tutti, però non volevo dimenticare, proprio perché siamo ospiti di Usacli e di questa importante associazione che tratta dello sport fin da bambini, Enzo con Roberto e con Antonio, che ci sono i vostri corsi, i vostri punti di educazione, e parlano per esempio di olio e sport, olio e gravidanza, olio e infanzia. Non sono solo i consigli che Roberta dà dal punto di vista della cucina e dell'uso che quotidianamente dovremmo averne le nostre 2 o 3 bottiglie, adesso ci penseremo e faremo agli ordini, Roberta, 2 o 3 bottiglie nella dispensa, ma anche, è vero Antonio, sono i compiti. Questo valore altissimo che voi sempre ricordate nei vostri interventi a favore del pubblico, nei vostri canali social, di questo valore altissimo per la salute. L'olio è per gli sportivi, l'olio evo è per gli sportivi, l'olio è un grosso valore, un grosso supporto per la gravidanza, ma anche per l'infanzia. E poi ci salutiamo. Sì, ma noi portiamo sempre all'interno dei nostri corsi questo riguardo particolare dell'olio
e salute. L'olio come mantenimento di un benessere fisico, ma un olio che dà anche la possibilità ad un organismo che è in via di sviluppo di andare a dare delle determinate caratteristiche alimentari. Determinate caratteristiche alimentari che per esempio in un bambino in fase di svezzamento l'olio potrebbe benissimo non sostituire il latte materno, ma essere un valido surrogato su questo, proprio perché ha una composizione chimica. Per esempio avevamo parlato prima dell'omega 3 e l'omega 6, che hanno un rapporto particolare per l'olio delle nostre aree che si avvicina molto a quello che è il latte materno. Perciò già la natura ci fa questo tipo di regalo, un certo tipo di emulsione all'interno di alimenti proprio di prima infanzia, non fa altro che arricchire non solo dal punto di vista calorico e dal punto di vista plastico, ma soprattutto va a dare un potenziale antiossidante che crea all'interno dell'organismo una capacità di reagire a determinati tipi di patologie, a contrastare eventuali patologie. Se noi per esempio pensiamo al bambino, al male di pancia del bambino, a un'attività infiammatoria che potrebbe avere, ecco, soprattutto dal sesto, ottavo, nono mese, ecco, in quei momenti lì un'attività antinfiammatoria è data da degli antiossidanti naturali. Come abbiamo parlato di amari e di piccanti, ma questo amaro ora della fine è dato dall'olio perina, e l'olio perina ha una capacità antinfiammatoria che è simile o quasi o superiore eventualmente all'ibuprofene. Nel momento in cui andiamo, parli di una medicina. Ecco, nel momento in cui noi andiamo a darlo in questo tipo di organismo, fa anche questo tipo di funzione. Ma e perché? Questa funzione ce l'ha anche con, l'organismo di uno sportivo, ovviamente, non è solo, non è solo per i piccoli, ma certamente, se noi per esempio pensiamo a uno sportivo, ha una notevole attività ossidativa respiratoria all'interno delle proprie cellule, e questa attività respiratoria non fa altro che liberare radicali liberi, e questi radicali liberi non sono altro che degli atomi spaiati, ecco, che girano e vanno a battere contro le cellule. Questi antiossidanti, dati soprattutto dei polifenoli, ma anche del toccoferoli, che è il provitamina E, sostanzialmente vanno a dare a questi atomi che sono spaiati quell'elemento che potrebbe essere di ossigeno o di azoto, rimettendolo in equilibrio, e naturalmente loro diventano a loro volta radicali liberi, ma proprio perché hanno questa naturalità vengono meglio eliminati dal nostro organismo. Pertanto per chi fa attività sportiva anche pesante, l'olio di oliva assorbe, qui la trovo principalmente a un'attività calorica e dopo a un'attività proprio antiossidativa, ma soprattutto abbiamo parlato prima dell'olio di oliva. Un fisico sottoposto a notevole sforzo mette anche in movimento notevole tutto l'apparato cardiocircolatorio, e l'apparato cardiocircolatorio ha bisogno che gli viaggi nel proprio interno del colesterolo buono, e il colesterolo buono dove noi con l'olio extravergine di oliva, con questo acido oleico, diamo la possibilità al nostro organismo di procurarselo in maniera più facile. Adesso, detto in parole molto semplici, ci vorrebbe una lavagnetta per spiegare la prossima volta che ci vediamo tutti questi tipi di passaggi anche da un punto di vista biochimico, però ecco che rimanga questo tipo di idea, che anche per lo sportivo fa bene l'olio extravergine di oliva. E l'olio di extravergine di oliva allo sportivo lo danno le mamme, le donne che cucinano, che preparano i piatti per gli sportivi,
per cui il buon motivo per cui si dovrebbe spendere qualche cosa di più. Ho fatto un riassunto estremo molto da casalinga in questo momento, però perché spendo qualcosa in più per un olio eccellente? Uno certo con quelle cifre di cui parlavamo prima ci pensa un attimo, ma se riflette poi, perché quello è un investimento sulla salute di noi adulti, dei nostri giovani, dei bambini, probabilmente, e usandone una quantità moderata si ottiene un grande risultato dal punto di vista del sapore e anche degli ottimi risultati dal punto di vista della salute. Io direi che viva l'olio d'oliva extravergine italiano, no? E grazie a voi che finora, tutta questa sera, passate insieme con Beppe Biasi e con voi e con un sacco di amici, abbiamo valorizzato, speriamo, abbiamo raccontato, grazie di averlo raccontato benissimo voi. Possiamo incontrare ancora insieme nelle pagine social di AIPO, ma anche nel vostro sito, collegandoci ai corsi e alla formazione che fa Antonio nei campi, ma anche nelle aule, come fa Roberta nella cucina e anche nelle aule, e come fa Enzo nelle aule, in cucina, nei campi e anche con noi con il computer. Beppe, Presidente Biasi, possiamo dare appuntamento ai prossimi nostri incontri. Io volevo innanzitutto ringraziare per gli sforzi immensi che hai fatto nel ricordarci che Usacli è anche un ente di promozione sportiva, perché noi, o almeno io, vedo lo sport come l'alibi per poi andare al ristorante, le calorie sprecate, per cui adesso mi soffermerò maggiormente sulla qualità dell'olio che andrò con il quale andrò a condire magari in questo caso gli asparagi, visto che siamo a stagione, non vedo l'ora di approfittarne. Ringrazio il parterre d'Euroa che abbiamo avuto stasera, veramente difficile trovare 3 esperti e soprattutto 3 esperti dotati anche di simpatia e di qualità, oltre alle qualità professionali. Ricordo che il dottor Enzo Garlin è presidente dell'associazione AIPO dal 2003 e si avvale della valente e insostituibile collaborazione della signora Roberta Ruggeri, che però non vedo l'ora di vedere dal vivo all'opera in uno di quei piatti gustosi che mi ha accennato prima. Sarà un piacere, sarà un piacere. Il marito e presuppongo il signor Antonio per tutte le specifiche tecniche che ci ha dato. È un mondo che è nato da poco, perché obiettivamente, come dicevo prima, è 25-27 anni che è stata portata alla ribalta le qualità dell'olio, ed è un mondo che è in continua evoluzione ed è in continua sperimentazione, però è grazie anche a professionisti come voi che danno, oltre alla personalità, anche l'entusiasmo, perché ve lo garantisco è 1 ora e 34 minuti che stiamo parlando, però io andrei avanti ancora e avrei ancora tantissime domande, ma questo viene anche testimoniato dagli innumerevoli messaggi di congratulazioni e di complimenti che vengono o mi sono stati mandati, per cui ringrazio Antonella Bampa per aver dato la possibilità di avervi come protagonisti, e ci vediamo la settimana prossima, se non sbaglio, con Slow Food. Sì, la settimana prossima ci sarà l'appuntamento con gli amici di Malgavazzo che ci racconteranno il loro percorso familiare e come si è estesa a macchia d'olio nelle varie attività in montagna questa famiglia che sembra non volersi mai fermare, ogni giorno ne pensa una e ogni giorno 10 ne fa. Dunque, sarà un altro incontro interessante. Ringrazio tutti e spero vivamente di vederci quanto prima per una degustazione dal vivo. Certo, grazie. L'augurio di tutti, grazie a tutti voi. Grazie Enzo, grazie Roberta, grazie Antonio, grazie Presidente Biasi. Grazie Presidente Biasi. Grazie. A presto, grazie a tutti. A presto.